Quel giorno avrai vent'anni, quel giorno avrai vent'anni e non vorrai più niente oltre la mano della tua vambola di pezza che ti accompagni invisibile e muta, invisibile e muta, dal primo chicchirichì del primo gallo, dal primo spiumacciare del primo canarino, dal primo sbiadire della prima stella. Le stelle, il gallo, il canarino, lasciatemi pensare a questo giorno, avrai l'età di una sorgente e il tuo futuro vorresti forse fermo, fermo nel bacio sulla guancia dall'orsacchiotto Bruno che ti avvicina maestoso e fiero, maestoso e fiero, dal sapore di mille profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarore trasparente della purezza. Graniti, radici, purezza. Aiutami a capire questo giorno. Quel giorno sarò la luce di fianco, in alto, sopra e sotto, la bambola di pezza e l'orsacchiotto Bruno di fianco, in alto, sopra e sotto, le stelle, il gallo, il canarino. Sarò graniti e zolle, radici e fiore. Sarò soltanto chiarore e trasparente nel tuo sorriso. Avrai vent'anni e non vorrai più niente. Avrai l'età di una sorgente.